Se ad esempio versi del latte a terra per sbaglio non c'è alcun problema perché con il nuovo X9 Pro di Ecovacs avrai un robot efficiente e ti spiego anche perché. Stessa cosa se ti cade un tarallo, anche qui avrai la possibilità di andare ad aspirare tutto nell'arco di qualche minuto. Stessa cosa anche per i tappeti, dove migliora ancora di più la sua aspirazione grazie a una nuova tecnologia. Ciao ragazzi, oggi siamo con il nuovo Ecovacs X9 Pro con tecnologia a rullo Osmo Roller. Abbiamo già visto questa tecnologia del rullo rotante che è stato introdotto sull'X8 Pro. Non mi spiego però per quale motivo già è arrivato così presto sul mercato il nuovo X9 Pro. In pochissimo tempo abbiamo avuto due modelli top gamma. In realtà l'ho capito perché questo nuovo Ecovacs X9 Pro ha risolto un problema che avevamo sull'ultimo X8 Pro, che sì era innovativo ma aveva un grosso problema che vi dirò a breve. Ma andiamo a vedere un attimo le caratteristiche tecniche, andiamo a vedere il prodotto e poi dopo vi spiego un paio di cose. Il nuovo robot lavapavimenti aspirapolvere con stazione autopulente è il nuovo top gamma di casa Ecovacs. Non è semplicemente rinnovato, ma rispetto al precedente X Pro abbiamo una struttura veramente completamente diversa. La stazione Omni sembra molto più piccola e più alta, larghezza 353x351 per un'altezza di 98 cm. Oltre al sacchetto della polvere per la sterilizzazione UV abbiamo anche il dispenser automatico dove va inserito il sapone. Per chi non lo sapesse, i sacchetti della raccolta polvere servono per svuotare il robot e ridurre la manutenzione, anche questi sono intercambiabili. Il rullo viene lavato intelligentemente fino a 75 gradi e questa è la base di lavaggio che può essere smontata e pulita. Sulla parte superiore è possibile accedere alla vaschetta dell'acqua sporca e quella della pulita, che sono rispettivamente 4 litri e 3,5 per lo sporco e non cambiano rispetto al precedente, anche se sembrano più piccoli, hanno una forma diversa. Il robot fondamentalmente sembra simile, ma in realtà è diverso in diverse cose che adesso vi mostro. Ovviamente il robot è in colorazione nero opaca a contrasto con qualche zona semigraffiata, come vedete qui. È sempre possibile accenderlo tramite il tasto di accensione e configurazione tramite il tasto wifi. Ha il sacchetto della polvere interna e il serbatoio dell'acqua per avere un flusso di erogazione ovviamente continuo. Fondamentalmente il rullo è lo stesso che abbiamo visto sull'X8 Pro, è intelligente poiché ovviamente durante il lavaggio vi faccio vedere che si va a estendere. Anche la spazzola è la stessa che troviamo sul precedente, con un sistema ibrido di spazzole e silicone che insieme al sistema a denti interno dovrebbe tagliuzzare i capelli. Fondamentalmente l'X9 Pro è un X8 Pro migliorato, ma con un sistema finalmente di sollevamento che è necessario durante il lavaggio dei liquidi. Sollevamento della spazzola anteriore che adesso si alza quando rileva delle macchie a terra, soprattutto liquide, per non andare a sporcare quella che è la spazzola. La parte centrale e soprattutto la parte laterale, che vabbè già era, diciamo, una tecnologia del vecchio modello. Quindi questo sistema Trilift va a risolvere fondamentalmente il problema comune di molti robot, ma anche di molti Ecovacs, che sporcavano praticamente tutto. Ad esempio, se buttavate del latte a terra veniva sporcato tutto il robot. Invece, come abbiamo visto nella Pro, versando un liquido come latte o altro, lui riconosce la macchia e cerca quindi di evitare di sporcare il robot, quindi rendendolo più indipendente, perché un robot precedentemente che sporcava le spazzole andava poi pulito a mano, quindi non è, cioè stiamo cercando di avere tanta automazione ma con ancora mille difetti. Per quanto riguarda invece le altre caratteristiche tecniche, praticamente l'aspirazione scende da 18.000 a 16.600 pascal, ma ora c'è una specie di turbina chiamata soluzione Blast che non era presente prima e che, devo dire la verità, permette di aspirare veramente di tutto. E ad esempio sulla mia prova tappeto non è rimasto nulla, quindi molto meglio rispetto a tutti i precedenti Ecovacs. Come vedete è completamente pulito
e non è possibile che non sia rimasto un solo detrito, cosa che invece accadeva con l'X8 Pro, ma anche con altri robot. Guardate quanto è pulito il tappeto. Il sistema di navigazione è affidato anche all'intelligenza artificiale che cercherà comunque la via migliore e cercherà di pulire tutto intorno agli oggetti che vengono, come vedete, riconosciuti tranquillamente tutti. Vengono leggermente spostati a volte, soprattutto la Coca-Cola e le chiavi, ma vi assicuro che comunque il sistema funziona egregiamente. Sarà avviato il lavaggio del mocio con acqua calda. Potresti sentire un suono per circa 3 minuti. Non c'è da preoccuparsi, fa parte del processo. Come avete visto, ora è anche molto più umano e ci spiega cosa sta facendo, addirittura ci dice di non preoccuparci, cosa che non era presente negli altri robot. Tra l'altro abbiamo anche un sistema Yico GPT per dargli dei comandi vocali quanto più umani possibili. Tranquillamente in grado anche di aspirare i capelli senza alcun problema, ma prima di andarli a triturare con il sistema Tricut ci metterà un po' di tempo, quindi se vedrete sotto al rullo ancora i capelli è probabilmente perché non gli avete dato il tempo, ma col tempo tenderà a deteriorarli. Sistema chiamato da Icovax Zero Tangle 3.0 che come vedete tende a sminuzzare diciamo, i capelli. Devo essere sincero, potreste avere difficoltà perché non è il più basso della categoria, ma ce ne sono di più bassi. Infatti arriviamo quasi a 10 cm, che non sono pochi per un sistema che comunque ha tutto integrato al centro e non ha bisogno di una torretta LiDAR. Come tutti i top gamma che si rispettano, grazie anche a un LED frontale che lo aiuta nel totale buio a muoversi, questo robot non vi darà alcun tipo di problema, almeno su questo punto. Il rullo funziona e lava davvero bene, ha una linearità migliore del Motion, ma come vedete in alcuni angoli non arriva come nel mio caso. Vi ricordo che riconosce tranquillamente il tappeto e lo mette durante la mappatura e l'X9 Pro ovviamente aumenta l'intensità automaticamente e alza il suo rullo quando passa sul tappeto, anche se come abbiamo detto fisicamente ha un po' la limitazione di avere il rullo rispetto alla spazzola, ha veramente una pulizia molto uniforme, ad esempio sul parquet, dove per esempio piuttosto che avere questa linearità con i moci a volte trovo dei segni di rotazione. Il rullo ha il particolare vantaggio di avere un riciclo dell'acqua continua, cosa che non riescono a fare i mop, e quindi è davvero molto più efficiente. Tra l'altro è stato anche ottimizzato nella velocità, adesso siamo a 220 giri al minuto rispetto ai 200, quindi gira ancora più veloce. Però aspettatevi di trovare un piccolo bordino che non sarà lavato tra il tappeto e il pavimento. Però appunto questo è il difetto del rullo, che non riuscirà a pulire quel piccolo bordino, perché invece lo fanno altri robot che hanno i moci indipendenti e continuerà a girare almeno quello destro che non è sul tappeto, qui no. Di sicuro il rullo ha pregi e difetti, e un grande pregio è che riesce veramente a togliere le macchie più ostinate. Addirittura, come vedete, l'acqua è un po' gialla perché c'erano ancora residui della nostra pittura gialla che venivano tolti con il fazzoletto, ma sono rimasti sul pavimento, e lui riesce veramente a togliere tutto. Soprattutto con i liquidi riesce a pulire bene e riesce a aspirarli come si deve. L'unico neo è che quando il colore del liquido, in questo caso la Coca-Cola, è comunque troppo simile come colorazione, almeno in questo caso magari necessiterà un aggiornamento, non riesce a distinguerlo. Ok, se fosse acqua non è un problema, ma in questo caso, essendo Coca-Cola, la nostra spazzola si andrà a sporcare, quindi rimarrà comunque con i residui di zucchero, mentre come avete visto nel precedente caso su un liquido bianco a contrasto lui rileva la macchia e passa anche più volte, e il riconoscimento avviene tramite intelligenza artificiale perché alza il rullo centrale e la spazzola anteriore. Passerà quindi più volte sulla macchia e quindi addirittura spesso va in base a sciacquare i panni con acqua calda per andare a pulire la zona più profondamente. Infatti capiterà che passerà una seconda volta
in piena autonomia e questa cosa mi fa impazzire, mi piace tantissimo perché comunque quando cade il latte a terra o altri liquidi sono casi che comunque non sono frequenti, non accadono tutti i giorni, ma lui riesce comunque a gestirli e lava meglio di qualsiasi altro grazie al rullo che ha appunto proprio delle doti, ovvero il lavaggio continuo e il riciclo continuo di acqua sporca e acqua pulita. Fondamentalmente l'app è sempre la stessa di Cox che possiamo scaricare sullo store. Come vedete la mappatura è perfetta, è visualizzabile in 3D e in 2D e non vengono visualizzati automaticamente mobili come in altri brand, ma solo i tappeti, ma possiamo aggiungere manualmente i mobili o possiamo appunto modificare la mappa. Mi sarebbe piaciuto che avrebbe da solo in autonomia riconosciuto tutti i mobili piuttosto che aggiungerli manualmente. Abbiamo ovviamente tre sistemi di lavaggio sull'aspirazione, il lavaggio dopo aspirazione, il lavaggio e aspirazione insieme, ma non abbiamo una solo lavaggio. 4 tipi di potenze, 50 livelli sulla portata d'acqua e poi abbiamo la possibilità di asciugare i mop con aria calda e di lavare ovviamente fino a 75 gradi il rullo che si può impostare anche sempre a 75 gradi su profondo oppure standard eco o amministrato in maniera intelligente. Le opzioni, devo essere sincero, sono tantissime e vi permette di personalizzare come meglio volete, anche quante volte deve essere lavato il rullo, se per stanza, se per metri quadri, se bisogna attivare le funzioni ovviamente o disattivarle. È possibile anche andare a scegliere uno svuotamento automatico della polvere più silenzioso ma più lungo ed è possibile anche andare a vedere quelli che sono i comandi vocali di Yigo, che è un assistente vocale completamente dedicato che non si deve per forza agganciare ad Alexa o altro. Il riconoscimento automatico delle macchie va attivato nella funzione laboratorio. Tra l'altro, comoda anche la funzione di trasferimento che questa non tutti hanno, che permette di svuotare il robot in modo da non far cadere l'acqua nella vaschetta o quando lo andiamo a sigillare. Considererei questo robot solo se in offerta al prezzo minimo. Nella descrizione vi lascio il link, ma anche il canale di offerte se non è in offerta attualmente, ma anche per visualizzare altre offerte di tecnologie, poiché sì, è nettamente superiore ai precedenti Ecovacs per il sistema di sollevamento che secondo me è fondamentale. Anzi, secondo me andava introdotto assolutamente anche prima. L'unico difetto che vi ho potuto segnalare è che spesso a volte non lo alza, ma confido in un aggiornamento software quando i liquidi sono simili al pavimento. Ma questa tecnologia permette veramente di lavare molto molto bene. L'unico impedimento fisico è forse un po' in alcuni angoli stretti dove il mop probabilmente era più efficiente. Per il rullo centrale non mi esprimo troppo perché comunque effettivamente hanno quasi raggiunto tutti quanti un sistema che ora funziona ed è efficiente. Potrebbe essere davvero il robot perfetto se si migliora qualche punto, ma come ben sapete nessuno dei robot che portiamo qui rasenta alla perfezione, ma ognuno ha il suo punto di forza. E di sicuro di questo D-Bot X9 Pro è il sistema a rullo che offre un lavaggio ottimo e soprattutto si comporta molto meglio di altri robot nell'aspirazione dei liquidi, cosa che non ho visto nel 90% di robot anche di fascia alta, tendendo a trascinare tutto con sé.